Partiti! Dopo il salto della prima siepe, il Camerlengo e l'Iberge conducono davanti a Legend Hawk, Pregio di Polli, Conterraffi, Spaitemis, Falcone Maltese, Steep of Wind e Morfina. Al passaggio di fronte alle tribune, il Camerlengo e l'Iberge conducono davanti a Legend Hawk, Pregio di Polli, Steep of Wind, Falcone Maltese, Conterraffi, Spaitemis e Morfina. L'Iberge e Legend Hawk conducono davanti a Il Camerlengo, Falcone Maltese, Pregio di Polli, Conterraffi, Spaitemis. All'inizio della seconda curva, è in vantaggio l'Iberge davanti a Legend Hawk, Pregio di Polli, Falcone Maltese, Il Camerlengo, Spaitemis, Conterraffi, Steep of Wind e Morfina. Percorso il primo giro, è in leggero vantaggio l'Iberge davanti a Legend Hawk, Falcone Maltese, Pregio di Polli, Il Camerlengo, Conterraffi, Spaitemis, Steep of Wind e Morfina. All'inizio della penultima curva, l'Iberge e Legend Hawk conducono davanti a Pregio di Polli, Falcone Maltese, Conterraffi, Il Camerlengo, Spaitemis, Steep of Wind e Morfina. Al termine della penultima curva, è in leggero vantaggio l'Iberge davanti a Legend Hawk, Pregio di Polli, Falcone Maltese, Steep of Wind, Il Camerlengo, Morfina e Spaitemis. E in leggero vantaggio...